Yo homies, rieccoci qua su Seven Days Non mi ricordo bene cosa si che me lo ricordo, cavolo, shock così non li ho fucking mai avuti Ora vediamo che succede, però fatemi aumentare un po' di più il volume perché ci tengo tanto a spaventarmi di più che dell'altra volta Vediamo cosa succede adesso, se ho capito bene dobbiamo, boh, non so, questo tizio ti può sembrare andare a questa casa Ma c'è qualcosa che non lo vuole far andare via, boh, c'è qualcosa di strano comunque in questa casa e non se ne vuole andare What the fuck, dove cavolo è la stanza? Ok, è cambiato tutto, è cambiato tutto Nell'episodio precedente stavo camminando a testa in bassa Perché sei diventato così scuro? Che cavolo sta succedendo? Non posso star fermo? Eh, ora camminerò solo a testa alta e giuro che mi spaventerò di troppo Qualcosa mi dice, oh bene, ci sono due porte È bloccata, cavolo, è bloccata, è bloccata, la fucking shit porta Oh, that's not very good, questo non va bene Questo non va bene, questo non va bene, questo non va bene, questo non va bene, questo non va bene Non va bene, oh devo dire, devo dire, devo dire Oh fucking fuck Oh shit Devo andare per forza li Oh my Oh What the fuck What the fuck Oh, oh, sono nella cacca, vero? Dove fucking devo andare? Ma stai scherzando? Bene Oh, no, no, no No, no, no Ma il cavolo devo correre, brutto stronzo Non ho Si è rotto il mouse, geniale Ho rotto il mouse Ma quanto cavolo sono un genio io No, così non va bene, devo usare ora questo mouse qua Del portatile, non posso Ah, ok, funziona, se io lo picchio funziona Run, run, do fucking devo run, run, run Stavolta provo ad aprire le porte Baby J è chiusa Ok Allora devo Baby J è chiusa Baby J è aperta, Baby J Oh, Baby J Non mi deve succedere niente Non voglio che mi risucceda come Dove fucking andare? Qua dove c'è sangue? No Mi dice di andare in questa direzione Io vado in questa direzione Fuck Mi ha preso per il giro Mi ha preso in giro Mi ha preso in giro Io entro qua allora Mi entro Oh C'è una chiave Io allora vado poi là Vero, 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 vero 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 Apri la fucking porta Oh Ok, ok, ok Vai cavolo Non è vero, non è vero, non è vero, non è vero C'è vino, c'è vino, vino buono, vino buono Spero che quel fantasma si ferma lì dove c'è il vino Fuck Shit Cavolo Cacca Pipì Morroidi È sciolta Di tutto c'è qua Di tutto, di tutto Le budelle che mi sono scoppiate Cavolo Oddio Ma guarda che questo gioco è davvero potente Non è normale No, no, no Dove cavolo, da due cavolo arriva da qualche parte Giuro che arriva da qualche parte Lo sento Cioè devo stare qua a correre come un maiale Bene Bene Molto bene Questa cosa sapete quanto mi piace Dormi Dormi Sì che sei stanco Brutto stronzo Sei fucking molto stanco Sei fucking molto stanco Sei fucking Basta, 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 panico Avvicinati e guardami Avvicinati No, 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 no Non ti voglio guardare Non ti voglio guardare Non ti voglio guardare no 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 ciao ciao e già,andrew slenderman andrew slenderman, andrew slenderman oh what the fuck sta succedendo oh i prividi propri e�� l'hai trovata cosa è che ho trovato è questa la stanza di che cosa che la stanza di serie o che fucking è Sand Guarda meglio, non esiste alcun confine Di che cosa, fuck, sono i muri Sono i muri, sono i fantasmi che creano questi Reagisci, a cosa devo fucking Agli occhi, agli occhi, agli occhi A che occhi, a che occhi, a che fucking uti A che, che Cosa vuoi che io faccio, cosa vuoi che io faccio, cosa vuoi che io faccio Cosa vuoi, io vedo dappertutto patate, non posso fare niente Cavolo, patate, patate, patate Le patate che hanno le donne, quelle patate, cavolo Lo vedete? Qua c'è una patata, poi qua c'è un'altra Oh, c'è una lettera, c'è una fucking lettera Cosa vuoi che io leggo, leggo qualcosa Non è ancora giunto il momento Non è ancora giunto, io sto già sudando Anche se ancora il momento non è ancora giunto Dove cavolo mi sto svegliando io adesso Ma stiamo scherzando? Questa non è la mia stanza In cui mi sveglio sei, io voglio di nuovo la mia stanza Ridà Ridammi la mia stanza Mi serve una cacciavite Io ci avevo una volta una cacciavite No, quello era un altro gioco Ne sto giocando troppo ultimamente di giochi Oh, what the heck What the fuck Oh mio dio Questo gioco è pericoloso Non fa bene alla tua salute questo gioco Never Non puoi continuare in questo modo Non hai ancora capito il motivo per cui sei qui Fuck no Oh shit il mouse mi è scappato il fucking mouse Oh shit il mouse mi è scappato il fucking mouse Mi è scappato il mouse Mi è cavolo Il mouse Ha preso Oh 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 Ok ok maligni Ok ok fucking maligni Non posso far niente La porta è bloccata Perché cavolo è bloccata Perché c'è andato per tutto Apriti Maledizione Mi sta venendo uno di quel panico Sto per vomitare Dio mi è volato il mouse Cavolo non ci credo che i mouse possano volare I mouse non hanno le ali I mouse non volano i mouse Però i topi non volano Cavolo A parte quelli che ho nel naso E me li tolgo e poi volano Quelli li faccio volare io A mia spontanea volontà Cavolo Non ci vedo più in quest'occhio Cavolo Bene Quando è che finisce sto gioco? Quanto cavolo deve durare questo terrore? What the fuck si è aperto da solo Non è vero Ma Cosa tutto sta succedendo? No ma cavolo è la cacciavita No ma cavolo è la cacciavita Devo seguire il sangue Devo seguire il sangue Devo seguire il sangue È una S Oh bene Oh bene Di sicuro non si ha Oh baby G Baby G Se io guardo in alto A destra e a sinistra Cosa vuoi che è successo? Qualcosa deve pur succedere Qualcosa deve succedere Qualcosa Sì bene Non c'è bisogno di fare quel casino Potresti passare dentro? Come Oh ci si inchina È vero che ci si inchina in questo gioco E ora Oh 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 Ma Cavolo Pesantuccio questo gioco Alzati scemo Cosa cavolo è? Ma Oh no Non ho idea Che cavolo è? Non ho idea Che cavolo è? Non ho idea Fatemi passare Fatemi passare Fatemi passare Fatemi passare Fatemi passare Fatemi passare Mi devo girare Mi devo girare Ok Oh caccavolo Allora Allora Bounce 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 E bounce patata Moscia Non succede fucking niente Che che lo devo fare? Allora prima questa Ok questo è giusto Poi proviamo a fare questo Fuck you man Ok è giusto No No Allora così Così Poi viene Questo è infarto Yeah Yeah Vai così Yeah baby Q Oh cominci Cominci a sentire stordito Vero? No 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 Io inizio a sentire Il cagotto che mi sta per uscire Cavolo Non stordito Il cagotto Sento Questo è ben diverso Adesso ho davvero molta paura Cos'è un bar? È un bar questo Posso avere una fucking coca cola? Grazie Mischiato con tanta vodka Vorrei tanto svenire In questo momento Io sono venuto da qua No io non mi sento stordito Mi sento molto puzzoso E cagato È un po' bagnato Devo dire È una sensazione questa Che vuoi di orologio? Che vuoi esci fuori Siamo C'è Ma quando è che è giunto Il momento Ma quando è che è giunto Il momento di morire? Vorrei morire Vorrei Cioè nel gioco No Non mi giro Non mi fucking Baby Dove cavolo sei? Uuuuh No Non ci sono libri Ma c'è una chiave Ehm Ok Ok Bruttissimo Questo gioco Qual era la porta? Eh Non è bello Quando è così Oh ok Baby Baby C Ah Fucking Fuck Dio Cosa cerca di aprire gli occhi? Io ce li ho aperti Fammi leggere Non è ancora giunto il momento Ma guarda te che mi stai roppendo I momenti Cioè E un altro giorno E un altro spavento E altre mutande da cambiare Ok What the fuck Ho dormito per terra Bene Abbiamo perso la nostra stanza Il nostro letto è sparito E ora cosa cavolo Mi tocca fare? Ecco qua Ecco qua che sta arrivando Sta già iniziando What the fuck è questo? Ma cosa cavolo sei? Un fucking manichino? Che cavolo ci fanno i manichini Ora in questo gioco? Uè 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 Pupò Pinocchio senza naso Cavolo Deve dire un po' più bugie Per avere Che rumore era? Era un rumore o ero io? Oh Holy fuck Amico mio Ti sei muovere? C'è petto qua? Non c'è Guarda c'è un altro manichino Ciao Va bene Volete farmi compagnia? Va Noi ci spaventiamo in gruppo Così qualcuno possa Oh baby j Ancora di più? Se volete voi Venite con me Vi porta ciù ciù Non c'è Oh ciao amico Anche tu Dai Dove sono gli altri vostri amici? Oh qua c'è una sedia Oh forse la sedia è il vostro amico Se vi va Potete portarvi anche la sedia Anche fatto di legno come voi Però caramelle io non ne ho eh Vediamo se qua Oh guarda Venne ho liberato un altro Siete contenti? State diventando sempre di più cavolo Mi sta piacendo questa Oh aspetta Questa armata di pupazzetti mi sta piacendo comunque eh Cioè lo vedi mi fanno Vedete mi fanno compagnia Tutti amici Tutti insieme Tranquilli Vi voglio bene anch'io in qualche senso Tu sei una stronza? No Tu sei molto normale Oh chi è Oh guarda c'è un altro Guarda Guarda Oh questa volta Ah C'aveva una sedia questa volta dentro voi No Perché siete scemi Cavolo Lui si che sa come vivere Aspetta Ho bisogno di una chiave No non ne ho Venite con me Non mi giro Non mi giro Uguale cosa è successo Io mi inchino Prendo Oh shit No questa volta Non sono riuscito a spaventarvi Vero omis Ho fatto troppo lo scemo Per poter spaventarmi Oh Dove sono Wow Quegli occhi a me non mi piacciono Ciao Oh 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 No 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 Oh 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 no Fuck Fuck Mi stavate mancando Cavolo Piano piano Mi stavate mancando Potreste alzarti amico Wow Mi stavano manca Oh Quegli occhi a me non mi Ah Pshh Con calma Pazienza Che cavolo Siete voi Ma perché fate questo casino Quando camminate Così vi fate scoprire E sennò che voi siete dei mostri Potete E cavolo è l'altro Pff Siete questo C'è qui Che cavolo è Oh Si è fregato il mio letto Quello stronzo Si è fregato il mio letto Che cavolo fucking era questo boom Che cavolo Ma Che cavolo devo fare Non vedo più bene Riuscite a inseguirmi Siete anche voi così veloci come me Che devo fare Devo devo avvicinarmi Mi avvicino Amico Oh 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 Quale lato delle sbarre Determina il prigioniero Sapete voi La risposta Oh shit Oh quella di dentro Vero Quella di dentro Bene Io voglio dormire Non puoi saperlo La paura crea la gabbia Che cavolo mi sta dicendo Stai facendo il saggio Scemo Oh Ho un amico Almeno posso fare l'amore con What the fuck Mi sta prendendo fucking in giro Fuck Che cosa cavolo devo cercare Ah ok ho capito C'è umis Questo gioco è assurdo Vai Apri Apri Siamo liberi Esci Esci Oh We are free All together Siamo tutti liberi Scappiamo tutti Oh prison break Oh what the fuck So che io ho solo tre trattuaggi Per poter Non posso fare la serie Ho solo tre trattuaggi Per fare prison break Mi devo fare trattuare tutto il corpo E a me questa storia adesso non mi piace Giuro che a me non mi piace Corridoi stretti A me non mi piacciono Vai Oh no Vedo tipo un coso di emorroidi Di rituale Questo ecco qua Bene Dove sono gli altri tuoi amici Ci dobbiamo appendere in gruppo Dobbiamo fare emo Dobbiamo fare emo Ci dobbiamo uccidere tutti insieme Dai Dobbiamo urire tutti insieme Come? Sei l'unico venuto in questa bellissima festa Di massa di suicidio Bene E' chiusa Oh Beh Non aver paura di chi vuole Solo aiutarti Ma che cavolo stai dicendo Sce Avete iniziato senza di me Ma guarda che siete dei strozzi Oh c'è ancora un posto libero Vieni qua Questo l'ho riservato per te E cavolo del mio amico Allora Siamo venuti tutti qua insieme Per ucciderci Quanto cavolo sei vicino? Oh ci siete tutti Anche tu Bene Sento come se avessi preso qualcosa Che cosa hai preso? Una cacciavite Non hai preso niente Amici Siamo Riuniti Ci siamo riuniti qua Per Fare una massa di appendici Sento come se avessi preso qualcosa Ma se tu non hai preso niente Brutto scena Vabbè Continuate pur senza di me Questa cosa non ha senso sinceramente Io me ne vado eh Non me ne posso andare Purtroppo non vi posso lasciare Che cavolo Oh shit Non mi sono accorto Prima del sangue Vabbè La cosa più saggia da fare È naturalmente Seguire Le tracce di emoroidi Ah qua c'erano i miei amici Cavolo Qua ci abitavano loro Oh cosa cavolo È un pezzo di mela Thank you Allora devo pure ritornare Ritorniamo indietro No problem Siamo di nuovo qua Riuniti tutti insieme Io ho il cuore del rituale Amici miei Vediamo cosa succede Una chiave insanguinata Di sicuro è uscito fuori da qualche culo Cavolo Oh corridoi Cori fucking dori Ora dobbiamo scegliere Dash o sinistra Vado qua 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 Va Vediamo cosa c'è a questa parte Va Baby Q Baby baby Q Questo gioco dura molto Cavolo Dura davvero molto Oh shit Maledetto stronzo C'è Come mi sta perseguitando E ora? Oh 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 Questa è la mia fucking stanza Non è ancora giunto Il momento Oh sì Oh sì Perché riesco a muovermi? Ti vedo confuso No sono terrorizzato Sinceramente Per essere sincero Di andare in bagno Dice niente il nome Sam No mi dice fucking niente Dai su Dimmi chi è Lontaniti da ciò che ti rende Schiavo di questo mondo Dal letto Mi devo liberare dal letto Segui il buio Seguiamo il buio Seguiamo il buio Ah vabbè Ha fatto Oh mi Che cavolo Sto al letto Mi stai rompendo le spatapegnas Cosa? Cosa c'ha scritto? C'ha scritto qualcosa C'ha scritto qualcosa C'ha scritto qualcosa Eh No mi piace questo Oh I'm free Oh che cavolo è stato? I'm free I'm free No è un fucking cimitero Non so fucking Run Dove cavolo Vabbè io corro Oh no Maledizione è brutto Bene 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 Mi sa di averlo fregato Sapete Sono convinto Di averlo fregato Vai Corri Never Un'altra fucking casa Non mi piace La porta è chiusa Non mi piace questa cosa Di essere libero E c'è un cimitero E c'è un fantasma Che mi insegue Oh oh Questi rumori Che urlano Che sussurrano Dove cavolo devono Si apre Qua si apre di tutto Si apre tutto qua Questo It's not fucking good Oh voglio quella pala Di sicuro mi serve Di sicuro Voglio dire Mi serve per Difendermi Invece Oh aspetta Forse sto sbagliando io No non fa niente Wow è figo sto gioco Io odio sti fucking sussurri Ve lo giuro Li odio Li odio Ok Oh qua il cancello Oh qua il cancello è aperto Oh Oh La mente nasconde la verità Come la luce copre il buio What? Non è il buio che copre Pss Forse c'è qualcos'altro Che mi copre Holy fuck E' troppo per mio gusto Oh guarda si è aperto il cancello Guardami Non è vero non c'è tutto quello AAAH FUGA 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 Non ne ho più voglia maledetti stronzi siete davvero maledetti siete fammi scaffare è fucking vuoto Vado a scavare qua in giro è fucking vuoto fammi scavare qua in giro è fucking vuoto Oh omis eeeh io abbandono qua adesso in questo momento perch... Che stavo dicendo mi speriamo che mi esce fuori qualcosa da qua adesso qua che sarebbe Che strano sembra di qui che secoli che cos'è una moneta d'aspetto antico ma che vuoi che me frega mi serve una chiave Oh ho dovuto solo buttare la moneta Ma stai fucking scherzando Ma mi stai prendendo fucking in giro Ascolta non venire qua brutto stronzo Shit No non ho più idea giuro omis eeeh va bene è già da mezz'ora che sto cercando di salutarvi io vi saluto qua Questo episodio finisce così di 7 days vediamo cosa cavolo succede la prossima volta qua che questo gioco è Pesantissimo ok omis alla prossima Wow wow.. Now now